Buongiorno a tutti. Buongiorno. Oh, quanto sei caro, Cesare. Mamma. Ma è tutto quando si improvvisa cantando. Mamma. Buongiorno, Cinellino. Buongiorno. Per favore non incominciamo, eh? Mi sono ora svegliata, è una bella giornata e non cominciamo a fare messa! Va bene. Madonna, che schifezza, mamma, ma puh! Io sono la prima donna! Eh no, mia cara, è qui che ti spaventi. Tu sei troppa grezza, troppa vulgare. Uè, salto senza forbicia. Io ti scippo quei quattro peli che tieni in testa, me li lavoro con i ferretti e ci faccio un bel cappottino per il cane. Ma tu mi dica, ti pure il cane. Ma tu gli vieni a curiosità, tu mi sai, chi lo mangi se tu o il cane? Ma che brutta cosa è l'invidia. Ma che poi? Tu già sei brutto, perché sa quale brutto sonno te ne fatto tua madre prima di scravarti. Cesare. Poi diventi ancora più brutta quando ti schianta il fegato. Hai sentito, Cesare? Che cosa dovrei fare adesso io? Dovresti farti operare da un bravo chirurgo estatico. Ma hai sentito, chirurgo estatico? Ma imparati prima a parlare di sta ciucciona sfidanzata ignorante. Uè, slavati la bocca con l'acqua della colonna prima di parlare con me. Perché io sono bella, fresca e profumata come la primavera nella botticella. Femmina sbagliata! No, signora contessa, non si preoccupi. Io non mi abbasserò mai a livello scurrile e prosaico di questa povera intelligenza. Io sono troppo una gran signora, sono troppo scimmio per poter ridare con tutto il grande che ho incontrato. Grandissimo atto! Io che sono prima donna, non vorrei essere volgare, ma si può sopportare un linguaggio si fatto e allora per la bile io divento scurrile. No, per favore Isabella, non ti mettere a urlare, Cinellina è nervoso. Altro che sono furioso. E con me vuoi sfogare? Non lasciatevi andare.